5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, ritardo a destra, 4 più tieni, per sinistra 3 più tieni, per sinistra 5 vai, lascia 5 vai, lasciala andare, 20, sinistra 4 più, in sinistra 4 apre, 50, ritardo a destra 3 più sporca, 3 più sporca, e sinistra 4 più no sporca, 4 più no sporca, 20, sinistra 5 tieni, no, e in sinistra 4 più apre, piena vai, via pieno, 40, sinistra piena, 40, sinistra piena, in sinistra piena tieni, in sinistra 3 più no, 3 più no, e in sinistra 4 più lascia vai, 20, via, destra 4, tieni, e sinistra 3, e 3, e destra P la lascia, 40, ritarda poco destra 4, meno 20, sinistra 3 più corta no, 3 più corta no, 20, sinistra 4 più corta tieni, e per destra 3 più no, 3 più no, e sinistra 5 no, e destra 5 vai, lascialo, per 20, ritarda poco destra 5, lascia via, 40, agli alberi, ritarda poco destra 4, tieni, e attenzione, sinistra 3, meno, per destra 3 più corta vai, 50, attenzione al muro, sinistra piena, chiude 3, chiude 3, 20, destra 3 più lascia vai, 100, stai a destra, lascialo andare, bravo, al rai, frena, ritarda poco, sinistra 2 più lascia, 2 più lascia, e sinistra piena, per destra piena, lascia, 20, lascialo, 20, ritarda poco destra 4, meno tieni, 4 meno tieni, e sinistra 3 più corta tieni, no, 3 più corta tieni, no, 20, sinistra 4 più vai, 4 più, vai, vai, 20, ritarda poco destra 3, e destra piena, 60, ritarda poco destra 4, apre, 4 poi apre, e 50, ritarda poco, sinistra 3, in destra 5 lunga lunga tieni, sporca, e sinistra piena tieni, piena tieni, 50, stai a sinistra, il rosso ritarda, destra 5 lascia, il rosso destra 5 lascia, ritarda, poi via 80, ecco via 80, al Rai, frena, ritarda, sinistra 2, 20, ritarda poco, destra 3 più no, destra 3 più no, per ritarda poco, sinistra 3 tieni, in, ricorda, destra 4 più lascia, Rai chiude 3, al Rai, fine Rai chiude 3, e sinistra 3 più corta vai, 30, al Rai sinistra 2 più no, 30, ritarda poco destra, 4 vai, 4 vai, in sinistra 5 corta, in destra piena lascia, per, attenzione, frena, in destra 2 più lascia, laggiù destra 2 più lascia, e poi via 100, lascia andare, sinistra piena, e 20 frena, frega, a fine muro, sinistra 2 gira, tieni, e destra 3 più 20, 3 più 20, ritarda, sinistra 4 meno, tieni, no, ritardala, e destra 5 lascia, in grigio, destra 3 meno no, 3 meno no, per, sinistra 3 più lascia, per, sinistra 3 vai, 60, 3 vai, 60, Rai, destra 4 più corta lascia, 4 più corta lascia, 40, lascia andare, destra piena, lascia, 50, frena, ritarda poco, destra 2 gira, lascia, 2 gira, lascia, per, sinistra piena, e via 70, piena, 70, destra piena, 20, sinistra piena, fa le piene, 20, salta, sinistra piena, lascia, e 20 mosso, sinistra 3 più lascia, 3 più lascia, questa, 40, sinistra 5 piena, no, lascia, piena, e 30, sinistra piena, per, destra piena, lascia, in attenzione, frena, ritarda, destra 3 più lascia, frena, ritarda, più lascia, questa qui, 20, sporco, ritarda, destra 3 più, no, apre, poi 4, tieni, apre, 4, tieni, e sinistra 3 più, 20, e 3 più 20, destra 4, corta, tieni, corta, tieni, per, sinistra 3 più corta, e destra 4, tieni, no, e sinistra 3 più corta, lascia, 3 più corta, lascia, e 40, destri, ritarda poco, sinistra 3 più, lascia, 3 più lascia, questa, 50, frena, occhio, ricorda, ritarda poco, destra 2 più lascia, no, 40, al Rai, destra 4 più corta, no, e 30, sinistra 5, 20, frena, sinistra 3 meno lunga, quella laggiù, 3 meno lunga, e poi piena, destra piena, e sinistra piena, tieni, e venti a Rai, destra 3, al rosso chiude 3 meno, al rosso chiude 3 meno, e 30 sinistri, ritarda poco al muro, sinistra 4, no, 4 no questa, e 30, attenzione, destra 3 lunga, tieni, 3 lunga, tieni, ritarda poco, sinistra 2 più, 2 più questa 30, bravo Francesco, destra 4, vai, e poi apre 5 e fa la piena, e poi via piena, e sinistra piena, e destra piena, 50, sinistra 5, lascia, questa qui, e venti, sinistra 4 più corta, no, credici, 4 più 4 lo credici, 30, no, sinistra 4 più, poi apre 5, corta vai, corta vai, piena, 70, tutto pieno, ritarda allo spigolo, destra 4, lascia, 4 lascia, e 40, destra 5 meno lascia, 5 meno lascia, questa qui, e venti, destra 4 più lunga, tieni, 4 più lunga, tieni, in ritardo a poco, sinistra 3, poi apre piena, tieni, e destra 4, apre piena, tieni, e destra 4, chiude 3, tieni, chiude 3, tieni, e sinistra 3 più, 3 più, in destra 3 tieni, frena, sbocca, e tornate a sinistro, no, 40, ritarda a poco, destra 3 meno, tieni, in sinistra 4, lascia, al paletto, chiude 3 lunga, tieni, chiude 3 lunga, tieni, e paletto, e ritarda a poco, destra 3 meno, lascia, 3 meno, lascia, ritarda a poco, e sinistra piena, vai, via piena, in sinistra piena, di nuovo, vai, poi 60, sinistra 4, corta, tieni, 4 corta, tieni, ce l'ha detto, in destra 5, lascia, e frena, per tornante destro, per tornante destro, e sinistra piena, tieni, no, bravo, 30, destra 5, piena, lascia, 5 più, una lascia, 100, via, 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 100, laggiù in fondo, sinistra 3, tieni, no, 3, tieni, no, per destra 4, corta, lascia, 4 corta, lascia, provala, 40, sinistra 4 più, e attenzione, destra 5, il rosso, chiude 3 meno, tieni, no, chiude 3 meno, tieni, no, e ritarda a poco, sinistra 2 più, questa, in destra piena, lascia, alla piena, per destra piena, lascia, e 3, stai largo, gran lunga, destra piena, lunga, chiude 5, tieni, lascia da correre, in sinistra piena, vai, 120, sinistra 5, tieni, e destra 5, corta, tieni, e 20, al rai, sinistra 4, tieni, no, per ritarda a poco, destra 3, tieni, no, questa, per sinistra 4, no, 4, no, e destra piena, vai, 40, al muro, sinistra 3 più, no, tieni, 3 più, no, quindi, 30, attenzione, destra 3 meno, 3 meno, 20, no, sinistra 3 più, poca, 30, al rai, attenzione, destra 5, lascia, 5, lascia, via, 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 per destra 3 meno, tieni, no, e sinistra 2, gira, tieni, e destra 2, apre piena, 3, lunga, tieni, vada a correre, per sinistra 2 più, 2 tempi, ritarda poco, tienla, e destra piena, sporca, e sinistra 3, tieni, e destra 4, e sinistra 4, corta, lascia, su fine, via, bravo, stop. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS a cura di QTSS